Oh! Buongiorno, cia cia cia! Oh? Cia cia cia! Vedo che avete ripreso i sensi molto bene, cia cia cia! A parte il cia cia cia, vuoi dire che non sono morta? È così, pollo, non sei morta perché ti ho salvato, cia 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 cia! Che cosa hai detto? Ma come fai a conoscere il mio nome? La spiegazione è molto semplice, bimbo! Io so tutto di tutti, qualunque cosa possiedola somma conoscenza e questo perché sono l'unico uomo sano di mente su questa terra di squilibrati che sono lo scienziato cia cia cia! Oh! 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 Cia cia cia! A me non sembra tanto normale. Oh! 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 Oh!